Messina al tredicesimo posto come comune con più auto blu in Italia, ma vince il secondo posto siciliano dopo Catania. Secondo un censimento del Ministero della Pubblica Amministrazione del 2017, unito a ciò che è stato certificato dai vari comuni italiani, il comune messinese si piazza a un bel tredicesimo posto. Ma facciamo un quadro complessivo delle tre città metropolitane siciliane d'eccellenza di Messina, Catania e Palermo. 27 è il numero complessivo delle auto blu nella provincia messinese, di cui 19 senza conducente, 8 di proprietà e 1 ad uso esclusivo con autista. Catania si piazza davanti a noi con 30 auto blu, questo è il numero complessivo di cui 26 senza autista e 4 ad uso non esclusivo con autista. Palermo invece si trova al terzo posto, uno dei migliori in questo caso, con solo i 12 auto blu, 10 ad uso non esclusivo senza autista e 4 ad uso esclusivo con autista. Messina però batte Milano in una classifica dove c'è poco di cui vantarsi, anche se secondo il Ministero i dati di quest'anno risulterebbero molto positivi, visto che negli ultimi tempi le auto blu hanno subito un drastico calo. Secondo molti questo è dovuto al decreto del 2015 che metteva dei paletti sul numero di queste speciali autovetture. Nelle amministrazioni centrali il numero non può superare la soglia di 5 macchine. Per quanto riguarda invece il loro utilizzo, anche lì ci sono delle restrizioni come quello per le auto di servizio ad uso non esclusivo che devono essere utilizzate solo per i singoli spostamenti per ragioni di servizio.